Salve a tutti comandanti e benvenuti in questo nuovo video. Io sono Kewib e oggi andremo a vedere il capitolo 10 intitolato Compagna. Iniziamo. Appena incontrati con le Absolute, cominciano già ad esserci problemi. Ad Eunfa non va a genio il fatto di farci da babysitter, in quanto il loro livello in battaglia sia infinitamente superiore al nostro. Tuttavia, non poteva ribellarsi in quanto questa operazione congiunta era un ordine diretto di Ingrid. Tornando all'obiettivo, dovevamo raccogliere i frammenti dell'Heretic precedentemente sconfitta dalle Absolute e dalle Matis. Shifty ci racconta che l'Heretic, mentre riceveva dei colpi fatali, causò un'esplosione che devastò l'area creando un cratere, e la zona circostante bruciò ininterrottamente per 3 mesi. Ora le fiamme si sono affievolite, dunque era possibile tornarci. Mentre eravamo in marcia, Emma ci racconta la verità su quel combattimento. Stavano perdendo. Gli ha detto molta fortuna che un fulmine abbia colpito la zona ribaltando la situazione a loro favore. Sentendo ciò, Anis provoca Eunfa dicendole che noi siamo sopravvissuti ad un Heretic senza problemi. Lei risponde che potrebbe esserci andata piano visto che era una nostra ex compagna e avrebbe provato pietà nei nostri confronti. Rapi cerca di troncare la discussione, ma Eunfa le grida che è una maledetta traditrice che non è degna di pronunciare il suo nome e si distanzia dal gruppo. Cogliendo l'occasione, Vesti chiede ad Anis consigli su come controbattere nelle discussioni. Inizia la consulenza e Vesti ci rivela che non controbatte solo perché è timida. In realtà, in quanto forza sul campo, è la più forte della squadra. E Unfa si stava riavvicinando a noi per dirci di darci una mossa. Così Anis le dice una frase all'orecchio in modo da poterla ripetere. Vesti imbarazzata le urla: "Vatti a unire al club delle tettine piccoline". E Unfa le dice che se hai tempo da perdere per parlare, doveva impiegarlo per muoversi, e torna in solitaria. Sembrava non aver funzionato. Emma la raggiunge e scopriamo che in realtà ciò l'aveva messa molto a disagio, rendendola insicura del suo corpo. Il tutto mentre Emma ride ininterrottamente. Mentre Neon ed Emma parlano della loro potenza di fuoco, Eunfa ci dice di fare silenzio e comincia a parlare con i gesti. Sono state avvistate 3 persone in lontananza, ma ne perdono le tracce dopo poco. Così decidono di fare un accampamento per passare la notte. Mettendo su una tenda, Emma chiede a Rapi se avesse mai pensato di tornare nelle Absolute, ma Eunfa la blocca subito dicendo che non l'avrebbe permesso, ma le chiede il motivo per cui le abbia abbandonate, e così comincia a raccontare. Vi ricordate la missione in cui 5 Rapture di classe Tyrant sono apparsi vicino l'Ark? In quella missione ho ucciso un essere umano, un incidente con una granata. È un incidente, succede, ma al vedere il suo corpo smembrato ho pensato solo a quanto fosse una rottura a doverne fare rapporto. Una Nike dovrebbe proteggere gli umani, io invece l'ho vista come una scocciatura. In quanto disturbata dal mio stesso comportamento, decisi di andarmene. E Unfa, disturbata da ciò, le chiede cosa fossero le Absolute per lei. Come ha potuto pensare di abbandonarle con una lettera senza dare spiegazioni? Rapi dice che erano le sue amiche, ma Eunfa, infuriata, le risponde che le amiche non si trattano in questo modo. Durante questa discussione, Anis e Neon, che erano in perlustrazione, si avvicinano trascinando 3 corpi. Erano le Matis. Finisce così questo 10° capitolo della storia con la rivelazione del passato di Rapi nelle Absolute. Cosa ci facevano le Matis lì e perché erano svenute? Non vi resta che seguirmi per vedere il prossimo capitolo. Per il momento vi ringrazio per essere arrivati fin qui. Come al solito vi invito a mettere mi piace, commentare e condividere e noi ci rivediamo al prossimo video. A presto!